Una coalizione civica nuova di Zecca, un giovane candidato sindaco in chiave futura, un cognome storico che ritorna nella politica tarantina. Mirko Di Bello è il candidato sindaco già designato dalla fronte civico adesso, presentato in un noto caffè cittadino nel pieno centro della città. Nipote di Rossana Di Bello, sindaco di Taranto, dal 2000-2006 è scomparsa nel 2021, di cui rivendica con orgoglio il periodo alla guida di palazzo di città. Mirko è l'alfiere di un rinnovamento politico aperto a tutti e libero da vincoli partitici e ideologici. La città di Taranto in quel periodo ha vissuto il suo periodo più grande, più bello, dove ci troviamo ora e opera di quell'amministrazione. Io mi chiamo Di Bello, ho ripreso un simbolo a cui io sono legato emotivamente, a livello non solo per la parentela, ma proprio per un affetto che mi lega alla mia compiantazia. Un incontro affollato per dieci simboli sullo sfondo, tra cui spicca il ritorno della lista con Di Bello, oltre a realtà consolidate come il movimento sportivo di Pierluigi Borgia e il movimento Tre Terre. Tra i punti programmatici resta prioritaria la richiesta della creazione di un comune autonomo per Tarsano, Lama e San Vito. Una strada di civismo puro, libero dai partiti e dalla partitocrazia soprattutto, che poi è il sistema che secondo noi ha portato alla situazione attuale. Noi non vogliamo essere contro qualcuno, contro qualcosa, ma semplicemente alternativi. Porre il bene comune al centro delle tematiche della città di Taranto.